Bravissimo Bravissimo Forza Poli Sali Andrè Vai in mezzo Va bene Va bene Gioca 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 Bravo Sei troppo distante Dai Subito Forza Enlargatevi Enlargatevi Ehi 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 Più veloce Sponda Lì di fianco Dai Carol Sotto Corri Carol No no E' maschio Vai Samuel Vai Samuel Estare fermo Dale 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 Venga Vai Samuel Dale Dale Bravo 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 Grazie.